Buco nell'acqua, è il caso di dire, per i pattugliamenti di vigilanza lungo il Sile. Sembrava essere tutto a posto, la convenzione a costo zero per i comuni era pronta, bastava solamente apporre la firma. Eppure Treviso, Silea, Roncade, Casier e Casale all'ultimo minuto hanno fatto un passo indietro. L'ente parco da canto suo avrebbe messo a disposizione il natante e il personale con la collaborazione del corpo forestale. I comuni avrebbero dovuto mettere il loro personale della loro polizia locale in modo tale da riuscire a fare un qualche cosa assieme per la vigilanza, per quanto riguarda le infrazioni sulla velocità, ma anche per un'operazione di monitoraggio, quale ad esempio quella degli scarichi. Quindi avremmo potuto tranquillamente georeferenziare gli scarichi e dopodiché andare a vedere di chi fossero. Un piano di lavoro durato oltre un anno e contro ogni forma di comportamento illecito e per una maggiore fruizione della percorribilità del Sile e del suo parco. Era un progetto che era proposto, ripeto, dal parco ai sindaci in quanto collaborazione e come costi non aveva dei costi, perché il costo era quello del personale, quindi che è già pagato per operazioni di vigilanza e le spese vive erano a carico del parco. E gli introiti derivanti alle multe? Beh, allora le sanzioni sarebbero state di due tipi, quelle di carattere ambientale che sarebbero state introitate dal parco e quelle relative alle infrazioni del codice della strada che sarebbero state introitate direttamente dai comuni. Al di là di ogni singola giustificazione, le motivazioni addotte sono quelle di una impossibilità di disporre completamente del personale, di non avere personale. Per il rappresentante del Parco del Sile il progetto sarebbe stato boicottato per questioni meramente di natura politica. Ora, siccome il Parco del Sile ha un comitato di gestione che è di un'altra connotazione politica, evidentemente questa è una valutazione che ha fatto pendere la bilancia ai sindaci per non firmare un progetto che, ripeto, è a tutela dell'ambiente,